Buongiorno bambini! Ho saputo che i nostri teatrini vi sono piaciuti tantissimo e allora impossibile non farne altri. Siccome stiamo passando un periodo in cui la fretta proprio non è di casa, anzi sta tutta fuori la fretta perché noi dobbiamo stare tranquilli ancora a casa per aspettare il momento buono, uscire e andarsi a divertire, ho scelto una storia oggi bellissima che si intitola Cavaliere Souvenir di Lucia Scuderi. Qualche mio amichetto sicuramente già la conosce la storia, ma tanto è così bello il teatrino da rivedere che non ci saranno problemi se facciamo un bis. Siete pronti? Allora iniziamo con Cavaliere Souvenir. Tutti i giorni esce di corsa un cavaliere senza borsa. Si chiama Eustachio, l'accelerato, in mille affari sempre occupato. Attraversa veloce la campagna e dopo scala una montagna. Poiché il cavallo non vuole obbedire, a piedi è costretto a salire. Quando arriva in cima felice, all'improvviso una voce dice: Buongiorno, egregio cavaliere, la vostra visita è un piacere. Ma magnifica eccellenza, lieto anch'io di fare conoscenza, con imbarazzo balbetta, sono qui di tutta fretta. Ah, non mi importa perché sei arrivato, resta un po' adesso che m'hai trovato. Fermarmi! Proprio non posso, continua Eustachio tutto rosso. Vorrei restare, ma devo andare, ho troppe, troppe cose da fare. Guardando l'essere grandioso, inciampa sul suo prato peloso. Come una palla lanciata, scivola giù per la vallata. Atterra infine su una chioma grande, come una piazza di Roma. Senza perdere un momento, Eustachio si mette in movimento. Seguendo veloce l'istinto, cerca l'uscita del labirinto, finché in quella intricata natura esclama: Che strana creatura! Strana io? Si offende la ragazza. Ditemi allora, e di che razza? Oh, mi scusi, dolcissima donzella, siete voi al mondo la più bella. Questo albero è il mio regno, io vi invito senza impegno. Vorrei restare, ma devo andare, ho troppe cose da fare. Fate come vi pare, cavaliere, dice facendo finta di bere. E mentre la ragazza lo disprezza, il ramo, crac, si spezza. In un fiume cade il cavaliere, ma il bagno non fa che un piacere. Mai avuto tempo da sprecare per imparare a nuotare. Il fiume lo porta da un drago sul fondo di un grande lago. Ma il drago è buono dopo tutto. In quattro balzi lo porta all'asciutto. E con un getto di fuoco potente lo asciuga tutto immediatamente. Il drago adesso è tutto contento. Da anni era nella lista di collocamento. Ditemi, cavaliere, non abbiate paura. Da tempo aspetta una sfida, un'avventura. Avventura, sfida, ma che dite? Io non ho tempo, voi non capite. Vorrei restare, ma devo andare. Ho troppe, troppe, troppe cose da fare. Eustachio è molto stanco, vorrebbe riposare. Inutile ripetere che non si può fermare. Ha tante cose da fare e così continua a camminare. Fatemi passare, presto, devo andare, fatemi passare.
passare. Qualche bambino incuriosito gli si avvicina intimorito. Tante domande in modo incalzante, fino alla questione più imbarazzante. Cavaliere, perché correte? Cosa cercate? Cos'è che volete? Eustachio pensa un momento e dopo lo assale lo smarrimento. Oh, non ho parole, ho troppo da fare. Ci vuole tempo, anche per ricordare. Si mette seduto, stanco, confuso. Cerca di fare della ragione uso. Allora racconta del gigante da scalare, della donna che lo ha fatto innamorare, del drago e di un lago da sfidare. Forse troviamo anche un tesoro, dicono i bambini in coro. Cavaliere, non ti fermare, ora è tempo di giocare. Presto, dobbiamo andare, non c'è tempo da sprecare. Una poesia indiana dice: non ti auguro un dono qualsiasi, ti auguro soltanto quello che i più non hanno. Ti auguro tempo per divertirti e ridere. Se lo impiegherai bene, potrai ricavarne qualcosa. Ti auguro tempo per il tuo fare, per il tuo pensare, non solo per te stesso, ma anche per donarlo agli altri. Ti auguro tempo per non affrettarti e correre, ma tempo per essere contento. Ti auguro tempo, non soltanto per trascorrerlo, ti auguro tempo perché te ne resti. Tempo per stupirti, tempo per fidarti, e non soltanto per guardarlo nell'orologio. Ti auguro tempo per contare le stelle e tempo per crescere, per maturare. Ti auguro per sperare nuovamente e per amare. Non ha più senso rimandare. Ti auguro tempo per trovare te stesso, per vivere ogni tuo giorno, ogni tua ora come un dono. Ti auguro tempo anche per perdonare. Ti auguro di avere tempo, tempo per tutta la vita. È bellissima questa favola. E adesso un ringraziamento speciale ai nostri pappagallini che ci fanno sempre da sottofondo musicale. Ciao!